Da livelli di intimità variabili, editrice zona, Genova 2020. Performance. La tua spalla nuda, sconosciuta. Sargenta in platea, del pallore che diffonde nel buio, il bianco e nero di Pierpaolo l'Africano. Si disegna e splende, morbida e rionda, nel buio, sconosciuta, la tua pelle destiva. Ti abbracci stretta fra le mani di grazia leggera, le spalle gnude per l'improvvisa brezza che muoio. Sono punte di frecce oscure gli occhi delle lunghe ciglia verso il mago iridescente che sul palco danza e ce la conta e ce la canta. Ilare maestro, magro di bali, potente verde bacco di bambù, o come la salunga. Con la giovane donna scalza che tutti ci seduce, sconosciuta. Con la voce forte delle sue labbra grandi e bocca e rossa e i sorrisi e le dolci onde dei fianchi. Sottile e bianca, baiadera furlana, duetta femmina come una vera nera nera col griot di bali dalla barbetta caprina. Mentre là dietro, il baldo musico ci colma di jazz nero nero, infranto via via con gusto e sentimento. Finché, fanciulla sconosciuta, mi ti stendi sul sodile qui dinanzi, nel tuo abito così snello, così da sera e la spallina brillantina ti si flette languida e il seno appare sino all'inarcarsi del capezzolo, sino al suo disparire, nel buio dell'abito sottile, dove tenero scivola come una soffice falce di luna tigrina.